Ecco, noi adesso vi facciamo vedere questa cartina perché è piuttosto importante. Vedete, le zone segnate in rosso sono quelle dove la Democrazia Cristiana ha perso più del 15% di voti. Come potete vedere si tratta praticamente principalmente della provincia di Vicenza e di alcuni pezzi della provincia di Verona. Noi siamo andati a dare un'occhiata anche ai giornali veneti per vedere quali sono i commenti, le reazioni diciamo, a questo voto che sicuramente modifica completamente il quadro politico regionale. Vedete il Gazzettino, Lega secondo partito in Veneto e Friuli, e poi ancora l'Arena di Verona, è un'Italia ingovernabile, sempre l'Arena nelle pagine interne, la Lega Nord cancella il quadripartito. E poi ancora vediamo Belluno, ecco qui ci fermiamo un momentino, DC e PSI trafitti dalla Lega, ci fermiamo perché in provincia di Belluno la Lega alla Camera è il primo partito con il 27,9% contro il 27,5% della Democrazia Cristiana, un testa a testa che si è risolto a favore della Lega. Poi abbiamo ancora altri giornali, li possiamo vedere, il Mattino di Padova, crollo DC sfonda la Lega, e poi ancora un riferimento diciamo, al dato politico essenziale di queste elezioni in questa regione, il Veneto bianco adesso non c'è più. Cosa ci sia è ancora presto per dirlo, nel senso che sicuramente c'è stato un forte aumento delle formazioni autonomiste, però bisognerà vedere ecco, quali saranno gli equilibri politici regionali che sono tutti da riscrivere, nel senso che la stessa maggioranza che governa la Regione Veneto adesso non esiste più. Per quanto riguarda il dato personale diciamo, degli eletti, forse l'elemento più significativo e negativo riguarda Tina Anselmi, l'onorevole Tina Anselmi, presidente della Commissione parlamentare sulle pari opportunità. Non è stata rieletta, era candidata per la Democrazia Cristiana al Senato nel collegio di Conegliano d'Erzo e non è stata eletta. È stato eletto invece a Treviso il ministro Bernini. L'industriale repubblicano Benetton non è stato eletto, sempre per quanto riguarda il Senato. Invece per quanto riguarda la Camera è stato eletto a Venezia il ministro degli esteri De Michelis ed è stato eletto per il PDS il coordinatore del governo Ombra, l'onorevole Pellicani. Ecco, questi sono alcuni elementi diciamo, di visualizzazione per quanto riguarda gli eletti nelle circoscrizioni venete, comunque ancora da definire completamente il quadro diciamo, per quanto riguarda la Camera. Restituisco la linea. Grazie Venezia, rinnovo l'invito ai colleghi delle sedi regionali ad essere più concisi perché ci stiamo avviando verso la fine di questa straordinaria